Souski Ritorna subito eh Se con quel bimbo saltelli Anche il tuo animo danza Pogno! Pogno? Che bel nome che le è stato dato Pogno vuole diventare una bambina! Presto riportalo al mare Richiaverà uno tsunami Tutta rossa Pogno, Pogno Siamo il fesso in nato Dal mare tutto a tutto Pogno usa la magia a suo piacimento Ha finito per aprire una voragine sul mondo Ho promesso a Pogno che l'avrei protetta Dal regista premio Oscar Miyazaki La storia di una magica amicizia Grande come il mare È una bambina! È una bimba della stessa età di Souski! Pogno sulla scogliera Anche tu mi piace Dal 20 marzo al cinema